Pegasso Font, Peter Sun, Premier Baby, Psicodeni, Pieghele Dall e poi c'è il Pride in prima fila, in seconda, Portale e Potterjet. Alla chiusura delle ali, è velocissimo lungo la corda Pegasso Font, a largo di tutti Pieghele Dall e cerca di convergere alla corda, al centro c'è Premier Baby. In bocco della prima curva, Pieghele, Pegasso e poi Premier a largo, è partito veloce anche Portale dalla seconda fila, più sollecito del solito Psicodeni. 14,9, i primi 200 metri, Gallucci cerca di graduare il suo allievo. Premier Baby punta in avanti, dall'andatura è sollecita, 29,8 il primo quarto, a tabellone Potterjet. Pieghele precede Pegasso e a largo Premier, poi Portale e Psicodeni, chiudono Peter Sun con ai fianchi, poi c'è il Pride. 44 scarsi, i 600, si viaggia a ritmo sostenuto, anche al passaggio davanti alle tribune, Pieghele Dall non si lascia avvicinare da Premier Baby. Lungo la corda, Pegasso Font precede Portale e Psicodeni, chi va in Pariglia. Giro di pista in un minuto, si sono formate adesso tre Pariglie. Psico punta in terza ruota per cercare di scalaccare Premier Baby in difficoltà. e si trascina, Pochel Pride, chilometro in 1,16,4, Pieghele sollecitato, poi Pegasso e Portale lungo la corda. A largo, Psicodeni, Pochel Pride, torna in chiaro vantaggio, Pieghele Dall, 1,31,7, tre quarti di miglio, si trascina, Pegasso Font e Portale lungo i birilli, interviene in terza ruota, Pochel Pride, Pochel Pride viene molto ma molto bene, sposta a largo anche Portale, retta d'arrivo, Pieghele Dall attaccato da Pochel Pride, passa facile Pocho, mentre per le altre monete Portale termina molto bene, a battere, Pieghele Dall e Pegasso Font, arrivo probabile ed ufficioso, 6, Pochel Pride, 7, Portale, 5, Pieghele Dall, impiegato all'estrema attesa e un altro cavallo, Pieghele Dall, 6,91, la quota del vincente, 1,15,8, la probabile media al chilometro, quarto conclusivo in trenta e mezzo, ma lui era in terza ruota. I colori del signor Nunzio Squeglia, Gaetano Dinard, allenatore guidatore per il Malabar Circles, allevato dalla famiglia Cerbone.